E' un paura, porto, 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 porto! Asfiancatevi! Procedere all'ato, forzi, domenici, allungare! Pimitario! Pimitario! Una bella ripida pesca! Andiamo a sfigare che verbia le capti da te! Andiamo a sfigare che twent Tianna di po' bella e di buono! Che cort'è è quello? È buono, è buono, sei venito ? Mamma mia, com'è caldo ! Te ne dè un fresco, te bibite ! Arriviaci ! Ma che fai ? Dovrete andare tutti quanti ? Ma non l'hanno ancora cacciato via ! Perché vedevo la cacciata ? Hai paura di me ? Non è vero ? Cura come un volbino ! Lo vedrà la signora Margherita che vingerà questa maratonina ! Lo vedremo ! I rifornimenti procedono a distanza ! Faccio vedere ! Tempo Massimo ! E faccio vedere io ! Tempo ! Lo vedrà la signora Margherita che vingerà la cacciata ! Mi hai fatto mai ! Scusi ! Scusi ! Stavo dicendo di Arturo che voleva che mi scordi ! Ma che scuso ! Scusi ! Ho fatto apposta ! E quando uno dice scusa, scusa ! Ma che scuso ! Scusi ! Scusi ! Ha fatto scusa e tutto perdonato ! Che bello ha chiesto scusa ! Ti ha chiesto scusa ! Se fanno finita ! Eh già ! Se uno chiede scuso può fare quella che può ! Allora ti scuso ! Non ti chiedi a te ! Ma chi le parla di ? Scusi ! Scusi ! Scusi ! Giaia Triune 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 ! Scusi ! Scusi ! Io non stavo saltando ! Stavo facendo il servito di gioia ! Ma che salto di gioia ! Non si può saltare ! Non conosci il regolamento ? Non ho questo regolamento ! È assolutamente fatto di vieta al Maratoneta ! Ti rompe il suo regolamentare ! Passo di Marna ! Quindi all'amorimento del Giudice di Gara ! Giudice di Gara ! Sono io solo io ! Tanto piacere ! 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 Vai Alberto ! Vai ! Vai ! Piacere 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 ! Due moschi, due moschi, risparmia sul ventilineo. Mi mi dà, mi mi dà, mi mi dà. Mi metti il fresco per dopo per quando avrà l'arsuna? Ambo gille, mozza di londetta. Siamo tutti nella Maratona, dobbiamo avanzare! Siamo tutti in Manatona! Non è colpa mia, sto cretino! Siamo a banzare! Siamo tutti in Manatona! Io sono in Manatona! Siamo in Manatona! Sono in Manatona! Io sono in Manatona! Io sono in Manatona! Andiamo! Tutti gli altri sono in Manatona! Io devo andare al Foritalico, come ci va? Balfore Italico! 137, ancora! E' Balfore Italico! Grazie Dando! 137! Vieto! Maradonnina! Permesso? Scusi, condicei? Mi potrebbe fermare dove io dico io? Sono della Maradonnina, 172, arrivo prima. Vada, vada avanti! Io dico io quando siete fermati, non si preoccupi! Io dico io! Vada, vada! Cora, cura, condicei! Cora, cura forte! Io dico io quando siete fermati! Eccoli, vedi questi? Ma che c'ho? Non sono questi! Più avanti! Cora, cura, cura, condicei! Io dico io! Non mi preoccupi! Ecco, sono questi, un po' più avanti! Fate più avanti! Un po' di corsa! Ecco, ferma! Ferma, condicei! Ferma, ferma, devo scendere, condicei! Mi condizioni, mi ferma, devo scendere! Grazie Dando! Bravo! Guardi Dando! E' l'ultima, no, gente! Bravo! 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 Vai, Alberto! Vai! Gioio triunfe! Gioio non triunfe! Gioio non triunfe! Vai un'ultima batea! «Bordoamanso». guarda che è venuto, E' anche questo, un pal pacchetta. E allora che facciamo? Preferisce pagare a me o all'Ucere? Cos'è, la vita della capitale? Hai detto tu che ero qui? Sì, sì. Brava! Chi è? Cosa credeva che non pagassi? Pagheremo, perché vinceremo! Alla valentica! Viva che io stai venendo! Viva! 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 Primo giro! È in testa Arturo Camasti! Arriva avanti il gruppo che precede il grosso di un primo e 15 secondi! Bravo! Arturo! Bravo! Alberto, dov'è? Non c'è! Scomparsi! Scomparsi! Alberto! Soporti dal controllo! Permesso? Scusate? Soporti dal controllo! Permesso? Ragazzi, ma ragazzi, dove è Alberto? Non ci do! Alberto, non c'è più! Non c'è più! Ma dove è andato? Dove l'aveciclietta? In qualche posto sarà... Lo trovo io! Non c'è più! Ma che sono? Venga! Venga! C'è più! Non è regolamentare! Cisca la dieta! Cisca la dieta! Cisca la dieta! Cisca la dieta! Non devi vincere, non devi cambiare, ma non devi scoprire. Corri, corri, non devi ci do. Senti in forza e devi ci do. Aspetta il freno, aperto! Non c'è il freno! Non c'è il freno! Faccia come una sirena! Non c'è il freno! Non c'è il freno! Non c'è il freno! Non c'è il freno! Eccoci! Uno due! Siamo, davvero il freno! Dove, davvero il freno! No, davvero il freno! Davvero il freno! Noi di noi siamo primi, non c'è neanche Arturo, abbiamo vinto Ragazzi arriva, arriva Alberto Io ho vinto, io ho vinto Io ho fatto proprio un bello Io ho fatto bene Come un colpo di canto Oh, ma che bello, mi ho detto Dichardina Margherita L'ho di Tizona Atenzione, la corsa viene annullata Sono bello di lato Margarita, vi ho bello di lato Scusi, mi sei assoluto, tu sei grande, per me sei sempre grande Davvero, Margarita Se lo portavano a un termo, questo non succedeva Perché non al servo paga Ma anche lei, qua che era Don Indigo E non di cui ti ho riuscito Grazie a tutti